Se sei fermo da tempo sullo stesso punteggio, è perché ti mancano le conoscenze per progredire. Noi di Mattoscacco abbiamo creato la prima accademia di scacchi online per migliorare comodamente da casa. Vienici a trovare e scegli il corso più adatto alle tue esigenze. academy.mattoscacco.com. Buongiorno a tutti amici di Mattoscacco. Oggi siamo sempre con il gran maestro Andrea Stella. Buongiorno a tutti, eccoci di nuovo qui. Oggi mi hai detto che proviamo qualcosa di nuovo. Oggi proviamo qualcosa di nuovo che ti sorprenderà, Andrea. Vado in condivisione schermo affinché tu possa vedere quello che vedo anch'io. Mhm. E siamo qui e andiamo C'è tempo. su Just Tempo, su Di questo sito solito lo uso sottovalutato. per le tattiche questo sito. Favoloso per le tattiche. Penso che sia il migliore di tutti perché comunque quelli di chess.com sono a volte troppo ripetitivi e a volte semplici anche. Qui livello non riesco ad andare sopra 1600 di tattica che ti escono cose. Va bene, comunque oggi non faremo tattica, ma faremo indovina la mossa, una, una tipologia molto carina per allenarsi e andiamo a scegliere insieme, magari non so se vedi, qui ci sono i protagonisti della partita, Capablanca, eccetera. A destra c'è un punteggio che dovrebbe rappresentare all'incirca il livello di difficoltà della partita, 1600, 1400, e a fianco ancora il numero di mosse, 31, 45. È vero Quindi, che gioca un campione del mondo e mettono un livello a sì, 1600. esatto, esatto. E non so, io scorro, dimmi tu se vedi qualche giocatore che ti Vedo piace, qualche partite molto interessanti, vedo che c'erano anche partite classiche così, ma lascio scegliere a te perché non vorrei... Allora, queste sì, queste le ho già giocate, se c'è il gioco vuol dire che... Allora ne scelgo una 23 mosse, Ghiri contro Carlsen, Rossolimo, a proposito, potrebbe essere interessante, 23 mosse, che dici? Va bene? Si fa, gioca, Sì. e allora a questo punto, aspetta, devo togliere, ok, a questo punto possiamo, perché lui ti dice subito di indovinare le mosse ora da nero, però magari invertiamo qualche ordine di mosse e questo ci rompe le scatole, possiamo cliccare su salta apertura e ci catapulta subito No, nel vediamo numero di mosse. l'apertura da subito. Dai, ok, Proviamo a conteremo in vedere, fianco. perché così vediamo se indoviniamo la variante che giocano. Ok, Vai, ho allora, detto Rossolimo, quindi dico C5. perfetto. Lì bisogna capire quante ne ora cavallo C6, no? Ecco, hai visto che qui in alto a destra ti dice buona mossa, cioè ti dice che sei comunque giusta e bene, bene. Mhm. Ok. Cavallo C6. Infatti non volevo saltare l'apertura perché sapendo che è un un Rossolino. Che ora, ecco, questo è il punto. Allora, si sa quando è stata giocata questa partita o no? Uh, ehm, Perché devo no. capire se è un torneo online, magari, perché so che Carlsen gioca a G6, no? Contro la Grande. principale. Non so se qua ha vinto in 23 mosse, magari ha giocato qualche variante nuova, poco giocata, non so, magari E6, non lo so. Secondo te ha giocato la sua principale di sempre o ha giocato qualcosa di poco conosciuto? Ma magari avendo contro un avversario forte ha scelto Ma quello magari che... online, no? Magari... Mm. E ha vinto da nero in 23 mosse. Ah, ok, ti Non suona credo male. che Ghiri abbia giri, mi confondo sempre Sì, se non Ghiri. si capisce mai. No, tra l'altro anche Carlsen, no? Molti dicono Magnus, invece è Magnus, no? Sì. Comunque a parte questo, io credo che non ha giocato G6 perché non credo che Ghiri abbia perso velocemente contro G6, che l'avrà messa sotto la lente di ingrandimento. Ok, ok. Secondo me ha giocato E6. Vai. Sì, è la mossa giocata, grande. Ok, e qua avrà giocato B per C6, secondo me. Ok, ottimo. I3. Ok, ora non so perché, ma in questo sistema al nero piace mettere il cavallo, piace metterlo in E7 e poi in G6, quindi credo Mm. che sia stato il caso, credo che sia successo in questa partita. Mamma quante ne sai. Di cui io qui mi sarebbe subito venuto in mente di giocare No, di... di 5 orribili, di 5 per già persa posizionalmente. Ok. No, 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 perché poi ti fanno, non so,
ti fanno C4, cavallo C3, B3, cavallo A4, alfiere A3 e C5 che è debolissimo, Ok, no? ok, ok. Assolutamente non si può fare D5. Vietato. Magari D6, però secondo me ha fatto cavallo E7, però non lo so. Sì, grande. Ok, Tanto qui di H4. fianco, non so se vedi, man mano che azzecchi le mosse ti aumenta questo il punteggio. Attualmente siamo a 1717.6. Ok, però adesso E adesso vuole evitare H4 vuole cavallo evitare G6. cavallo G6. Poi è questione di ricordarsi la teoria di questa variante. Allora, cosa avrà giocato? Re cavallo G6 non credo perché giocano H5. Mi viene da dire che forse potrebbe aver giocato D6, non so se tu hai delle altre idee. Tu, aspetta, prima di fare No, no, di... no, no, non la faccio, no, no. Boh, a me viene in mente una carina torre B8, però non, cioè, nel senso, non penso che Però vi sia molto... non sta ancora attaccando B2, no? Non lo Certo. so. Secondo me ha giocato D6, non lo so, però se vuoi proviamo un'altra. No, no, beh, perché non saprei cosa. Perché se fai G6, lui fa H5, giusto? Sì, beh, non è detto, però non puoi più mettere lì il cavallo. Non Mm-mm. so. Vai. Cavallo G6 ti fanno H5, no? Oh, aspetta, aspetta. Potrebbe essere donna C7 forse per poter... Aspetta, forse, perché per fare cavallo G6 su H5 il cavallo potrebbe andare in F4, ma o in E5, ma forse un pochino... Ah, Però non lo so, eh? O in E5, supporta il cavallo. Sì, sarà di 6 donna C7, però adesso non mi ricordo questa ah. variante. Donna C7, molto carina. Non so se sarà... Secondo te è donna C7 oppure... Ma sai che adesso che mi hai detto donna C7 mi piace moltissimo? non credo, però di 6 forse è un po' più nato, non lo so, perché non lo so. Tiriamo la moneta. Sì, tanto se sono buone entrambe, anche se non facciamo la mossa che sceglie Carsten, ce la dà buona lo stesso. Magari non sono buone entrambe. Su di 6 magari ci fai 5, non lo so. Proviamo, cioè scegli tu, dai. Vai, seguo il cuore. No, H5. H5. Non ci credevo da H5. H5, ma sai che mi è venuto in mente? Poi ho detto non è possibile, lascia il buco Mi qui. indebolisce un po'. Vabbè, adesso avrà fatto cavallo G6, no? Perché sennò perché ha fatto H5? Certo, No, quindi si no. gioca. Sì, è per forza. D6, D6. che D6. strutturalmente è orribile, no? Ciò che sta facendo il nero. Rimane con pochi pedoni. Cioè, sicuramente, no? Deve essere una partita online questa, no? Certo, sì, sì, sicuramente. Ok, adesso cosa giochiamo? Giochiamo donna per D6 o spostiamo il cavallo per catturare poi il pedone con l'alfiere? Eh sì, forse anche a me viene in Adesso mi mente diventa difficile azzeccare le mosse perché non mi piace già lo la stile. posizione. Ma penso che neanche Carsten piaccia molto, cioè nel senso non è una posizione che lui avrebbe voglia di giocare per 4 ore, no? Giocarla online per 3 minuti, ma no. Ok, Certo, i pedoni doppiati eh sì. sono brutti. Ora non so, può giocare cavallo F5, donna per D6 o cavallo G6, secondo te cosa avrà fatto? Ma cavallo F5 mi piace O molto, cavallo perché G6 anche, no? sì, sì, anche quello, perché su forse cavallo F5 c'è il fiore F4, però non cambia niente, no? Non cambia E su niente. alfiere F4 potresti giocare anche F6 ed E5 magari. Mm. Non lo so, anche donna per D6, donna per D6 però no. So cavallo G6 o cavallo F5 direi io. Ok, Tu cosa e dici? quale ti ispira di più tra le due? Non so. Forse ha giocato cavallo F5 un po' più Forse attivo, sì, però non sono sicuro. perché da G6 poi dove lo possiamo fare andare questo cavallo? Proviamo cavallo F5 allora, Andato. l'accendiamo. G6. Cavallo G6. Però ci dà comunque ottima mossa. Sì, cavallo F5 deve essere buona, sì. Ok.
Sì, perché su cavallo F5, alfiere F4 giocavamo F6 ed E5. Anzi, tra l'altro ci dice che la mossa che abbiamo fatto noi era la migliore del motore, mentre Carlsen ha giocato cavallo G6, che non era la E migliore. probabilmente entrambe sono buone, sì. Allora, qua bisogna scegliere quale pedone catturare, no? Catturare H4, catturare D6. Ah, già che c'è anche H4, vero? Cosa preferiresti tu? Ah, questo qui cade prima o poi, secondo me. Ok. Quindi, perché non prendere questo? Ah, però magari lui Però ci dopo viene... magari cade H5 anche, no? Eh sì, anche questo è vero. Allora altro G3, poi ci cattura in H5. Ah, certo, così... Eh sì, anche tu hai ragione. Forse ho catturato in D6 magari, Con l'alfiere, eh? forse. Non so, cavallo per H4, G3. Potrebbe anche aver giocato cavallo H4 su G3, cavallo F5 e sbattersi. Ah, Forse ha giocato così. Madonna. Però dopo la cattura qui... Poi prende in D6 di donna. Proviamo a vedere cavallo per H4 che è più aggressiva, deve vincere in 23 mosse Ah, dopo ah, tutto. ah, ah. Usare... No, ho giocato alfiere per D6. Come ha fatto a vincere in 23? Scusami, su Siamo... alfiere su cavallo per H4 perché l'ha da sbagliata. Allora, cavallo H4, in genere ti dice, aspetta, vediamo perché. Cavallo H4, aspetta, no, non ce la fa più vedere. Cavallo H4, non ci dice come continua. Solitamente ti dice perché non va bene. Ma scusami, ma che valutazione dà qua dal nero dopo cavallo per H4? Perché non dà meno 2,43. Sì, in teoria sì. E mentre mentre questa qui, meno 0,81? Puoi rimettere cavallo per H4. Cioè, ma quindi è meglio la nostra mossa, no? Secondo il motore. E non capisco questo meno 2, cioè a questo punto a cosa si riferisce. Perché su G3 voglio andare in F5 e prendere dopo. Ok, dopo vediamo. Dopo Va vediamo. bene, va Possiamo bene. fare possiamo vedere se è fatto bene questa modalità di allenamento. Ok, cavallo Esatto. C4. Ora cosa avrà giocato? Alfiere E7? Non Mhm. penso che gli avrà lasciato... O alfiere C7 avrà giocato, no? Una delle due. Cosa ha giocato secondo te? Sì, anche a me piace molto questa. Forse ha fatto alfiere C7, però non ho Ah, idea. per mantenerlo più attivo. Sì. Secondo me entrambe vanno bene. Sì, perché se Da fai giocare. forse alfiere 7 ti fa G3, giusto? Sì. Proviamo a vedere alfiere C7. In entrambi i casi può farla, ma vediamo. Vai. Veramente questione di gusti. Alfiere E7 Ma adesso. come? Ma cosa ci dice sempre? C'è qualcosa... Alfiere C7 probabilmente... No, forse... non ho idea su alfiere C7. Forse... A me sembrava più attiva, non penso ci fosse la Sì, necessità di... Ora cosa avrà giocato? Avrà catturato H4? spero di sì. Non ho idea, che non so. Forse ha giocato E5, non lo so. E 5. Mamma che partita strana. Sì, sì, E5, E forse. 5 per liberare l'alfiere. Sì. La gioco? O avrà preso in H4 che no. Faccio fatica a entrare nella testa dei giocatori. Proviamo a vedere, dai, voglio... E 5. Sì, è che non lo so, alfiere A6. Alfiere a 6. Ma scusami, ma il motore non sta dicendo che E5 è meglio di alfiere A6 ancora. E 5 Dice meno 0,86. non... sai che questi numerini qui non li capisco? Cioè Ah. forse più il numero è basso e meglio è la mossa. A questo punto mi viene da pensare perché... Forse, appunto, Sì, forse. sì, Sì. Che però è più o meno uguale, no? Poi in sì, termini sì, di... esatto. Ok,
Ora, cosa avrà? Ora probabilmente penserà che è un pedone, quindi vorrà difendere. Cosa giocherà? Donna di 7 Mm, mm, mm. o donna C7? Proviamo a vedere donna. Non mi piace nessuna delle due. Proviamo a giocare donna di 7 o donna C7? Eh sì, una delle due ci vuole perché... Facciamone una. Entrambe sono giocabili, sarà questione di indovinare quella che non c'è. C7 sembra anche qui un po' più mobile, Ma no? sì, fai donna C7. Ma dai, ma come? Vabbè, re F8, no? Adesso per forza. Ok, a questo punto cosa avrà giocato? Non so se ha catturato in H4 o ha giocato torre C8 prima, cosa ne pensi tu? Per aver giocato torre C8 anche, su Sì. donna E4, donna D4 magari, non ho idea, però non sono sicuro. Secondo te cosa o cavallo E5 potrebbe essere anche una. Ah, tenendo conto che siamo alla 14ª mossa, E ha vinto fra, in 23 mosse. fra 9 mosse perde. Proviamo a vedere torre C8, non lo Sì. so. Bisogna immaginarsi come hanno sbagliato, ok, cavallo per H4 ha rotto. Ora cosa avrà fatto? Avrà manovrato il cavallo in H4 verso D4 forse, non so se ha inserito torre C8 ancora oppure non l'ha inserita. Secondo me ha giocato cavallo F5 per andare in D4, ma non Mm. penso, no? O torre C8 sempre, ma non. Proviamo a vedere. Cavallo F5. Sì, proviamo a vedere, sì. Ok. Cosa avrà giocato adesso? Avrà giocato torre C8 secondo te? Ora ha giocato, non so, H4, H3, ma. Sì, forse a questo punto... Allora, vediamo torre C8. Ok, sì, è stata giocata. Ok, a questo punto. Sì, gli avrà lasciato 7 in presa, no? Sì, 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 Secondo me ha giocato H4. sì, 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 lo lascerà lì. Bisogna. Sì, H4, proviamo a vedere. Cioè, ha vinto in 23 mosse. Torre Non l'ha C7. lasciato lì, ok? E ora avrà giocato torre D7, no? O, aspetta, sì, torre D7, credo, no? Come ha fatto a vincere così velocemente? Fra 3 mosse. O l'altro gli ha lasciato un pezzo in presa. Cosa avrà fatto G5 adesso? Non lo so perché. Non è una mossa che giocherei, ma devo immaginarmi la vittoria. Proviamo G5? No, non lo so. Sembra di sì. Sì. Torre di 7. Ah, perché c'è la torre in presa su D7. Ok. Ora forse ha giocato torre di 3, forse per non farsi cambiare. No. Però su torre di 3 può giocare donna C2 il bianco. Però la donna potrebbe essere più passiva. Magari ha giocato. Potrebbe aver giocato benissimo alfiere di 6 anche, no? Per non farsi. Cosa ha giocato secondo te? Mm. Vedi, sì, perché se cambi, non so, le torri, secondo Torre per di 1, me... sì. Proviamo a vedere alfiere di 6. Sì, probabilmente... Fiere di 6... Però forse su alfiere di 6 c'è alfiere cattura G5? Donna per G5, donna per D7, torre G. Sì, che sto immaginandomi come ha vinto così. Ma non ti sembra che stia meglio il bianco qua? Sì, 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 mi sembra che abbia
un buon gioco. Più che altro sì, non so se qui ora succede qualcosa, cioè... Una cosa. A meno che si cambiano le torri, si mette la torre qui e la donna qui e ci sarà qualche giochino. Mm, ci sto pensando. E non ci sono molte idee qua. Non lo so. Oh, forse, non so, potrebbe aver giocato cavallo di 4 per chiudere la colonna, magari. No. Però gioca cavallo per D4. Forse. No, no, non va bene. So, mi sembra che sia una posizione molto brutta. Ma ha vinto in 4 mosse il nero, quindi, no? Sì, o ci sarà stato un errore di calcolo da parte del bianco. O cavallo di 6, forse disperazione. Non lo so. Puoi suggerire tu qualcosa? Non lo so, a me così distinto farei questa qui, però... Proviamo. Beh, secondo me non è stata giocata, ma proviamo. Torre per D1, Ah sì, giocata sì, così. sì. Ah, la giocata è una mossa normale. Sì, era la migliore, io pensavo avesse fatto qualcosa di Qualcosa di straordinario. spettacolare. E ora giocato donna... Ah, però, donna, forse donna 8, forse per creare minacce contro G2. Che altro può avere fatto? Se no, come fa a vincere? Adesso ci fa cose così e poi... Donna 8, e se no, come fa a vincere? Donna 8. Ok. E ora secondo te, ok, quindi deve avere, in quanto ha vinto, hai detto? Alla prossima in teoria, no? Non era 23 mosse. Bisogna trovare altre 2 O a mosse. meno che lui abbandona, tipo su questa. Su questa come si difende? F3. F3? E allorché giochiamo G4, no? Andata così, forse cavallo H4. No, Ah, H4. E ok. ora qua ha giocato... Tesoro ha giocato H3 H3. e abbandona, no? Perché poi l'attacco arriva da solo. H3. Sì. Abbandonato. Mamma! Allora qui, Cosa ci ha dato di valutazione? allora, qui c'è il riassunto. C'è il riassunto delle mosse. Quando è stata giocata questa E partita? sai che non si riesce a risalire, almeno forse sono io che non sono in grado. Aspetta, fammi cliccare qui su questa partita. No, ma e con le valutazioni, che È il valutazioni ci dà? 2019. 2019, quindi forse non era online, era stata giocata dal vivo. Mm, mm, mm. Vediamo. È stata giocata dal vivo, quindi questa partita. Aspetta, Andiamo. vediamo quando abbiamo... Se può essere interessante. Ah, ecco, qui, sì, sì, qui lui ci fa... Sì? Ci Sì. fa l'approfondimento. Qui abbiamo giocato donna C7. No, qui abbiamo giocato... No, donna G7. Poi qui abbiamo giocato alfiere per E4, che ci dice che c'era cavallo C4, che era interessante per lui. Poi qui abbiamo giocato alfiere C7, però diceva che c'era cavallo C3 e 5. Vabbè, F6, così, così. Ah, con doppio attacco lì. Ok, penso sia... Allora, ma sai perché non... Allora, no, ho messo... sto guardando la posizione... tu puoi andare nello studio condiviso che abbiamo su Sì, Lichess un momento. No, è che non mi piaceva la posizione perché effettivamente è una linea cattiva, no? Anche in termini di valutazione. Eh, sai che non trovo, trovo lo studio, come si chiamava? aspetta, ti invito. Ok, sì, ci sono. Vabbè, allora, vediamo un attimo Allora, qua, è molto strano. Io mi ricordo che mi sembra di aver visto questa partita dal vivo e quando l'ho vista non mi era piaciuta. Io qua, per esempio, se H4, no? Sì. E questa è una linea che si considera pericolosissima per il nero.
Ecco qua per esempio qua dal punto di vista statistico, allora H5 penso che è giocabile, no? H5, però Sì. penso che, non so, penso che D6 non è male, no? Dal punto di vista statistico, che era un'altra mossa che avevamo pensato, no? Sì. È un piano alternativo secondo me molto interessante, cosa ne pensi? Certo, certo. E vogliamo giocare i 5, vogliamo provare a mettere, cioè perché mi dà fastidio, non so, che ci giochino a E5 avere questi due pedoni Sì, doppiati, cosa ne sì. pensi? Sei d'accordo? Potrebbe essere meglio, no? Sì, Forse sì, anche sì, tu. no, anche a me non mi piace l'idea. Sì. No, secondo me sì, questa variante, perché poi non l'ha mai più ripetuta, no? Secondo me è stato un pochino un bluff. Di fatto D6 sul mio database ha una score del 38%, no? Ok, qua H5 e 5 di 6, ma è molto strano, no? Per Magnus Carlsen giocare una cosa così, perché di solito gioca sempre strutturalmente in modo molto solido, no? Ecco qua, dopo E per D, cavallo F5, che è la mossa che dicevamo è la migliore, secondo i motori che sto consultando. Cavallo G6 è un errore, mossa del maestro, però è chiaro vantaggio del bianco. Ecco qua, dopo alfiere per D6, ecco questa posizione è considerata cattiva, no? Per il nero, Mm, mm, perché mm, non mm. so cosa ne pensi, ma non è... Sì, sì, penso sia difficile da giocare. Sì, sì, ecco qua abbiamo provato, ok, questo è interessante, cavallo F5 è una buona mossa, ecco qua il bianco forse è stato un pochino passivo, no? Cavallo E2 è una mossa che forse, non so, che forse è un pochino passiva, magari era meglio provare ad attivare altri pezzi, non so, sviluppare gli ultimi pezzi del bianco, no? Alfiere F4, torre di 1, no? Cosa Sì, ne esatto, pensi? non si poteva giocare subito, Andrea, subito torre di 1, subito questa qui. Sì, anche torre di 1, sì, arriva il cavallo in D4, no? Ah, giusto, giusto. Magari il cavallo in D4 arriva, ma si può ignorare, poi si mette l'altra torre in D1, magari il cavallo si mette in D5, C3, no? No, poi c'è da dire che qua, dopo cavallo E2, torre C8, torre C7, torre D7, qua adesso il nero ha giocato bene, qua G5 era buona. Sì, e qua pensavo che fosse qualcosa di spettacolare, ma effettivamente questa semplice idea è stata distruttiva. Qua si vede l'idea geniale, no? di Carlsen, no? Che ha vinto secondo me molto bene. Però qua per esempio, qua a cavallo, ora sto controllando la partita con dei motori, H4 ci ha dato errori, no? Cioè no, cavallo H4 ci ha dato errore, ha preferito H4, ma cavallo H4, cioè semplicemente sono due mosse alternative, no? Che vincono. Certo. Cavallo H4, valutazione del motore meno 5, no? Quindi cioè, penso e H4 uguale meno 5, no? Quindi cioè, in entrambi i casi c'è un attacco decisivo, no? Perché giochiamo a cavallo H4, minacciamo matto e ci gioca F3 e qua G4 ed è d'abbandono, no? La posizione bianca, stiamo aprendo la diagonale, no? Certo. Cosa ne pensi? Sì, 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 esatto, esatto. Però anche H4 va benissimo. Allora, la partita è molto interessante. Allora, Carlsen si è preso molti rischi così e poi ha vinto. Secondo me, però, come metodo di allenamento, questo è bocciato. Sai perché? Perché secondo me deve essere più selettivo una domanda. Cioè, secondo me non si può chiedere tutta la partita. Perché? Perché ci sono molti fattori, per esempio, rischi calcolati, no? Magari è un bluff per una partita, no? Che gioca questa variante dove sta peggio nella speranza che non si sia preparato, no? Quindi Chiaro. uno magari deve capire quali sono le mosse di bluff, giocare una posizione inferiore e poi, non so, qua quando Carlsen sta meglio, no? Il programma, no? Ci fa giocare solo, cioè accetta soltanto il modo di vincere giocato in partita, no? Ok. Quindi forse tra le varie funzioni di Cestempo mi permetto di dire che non è un... La partita è bellissima, alla fine soprattutto la fase finale, ma se dovessimo fare un feedback del programma non lo raccomanderei agli utenti per studiare scacchi. Cosa ne pensi? Ok, sì, sì, Però è diversamente. molto utile per me anche vedere che ci sono tanti strumenti, tantissime informazioni, molti siti, Lichess,
hanno cose utili, anche cose bisogna saperle. Per esempio, oggi ho imparato anche qualcosa, un altro strumento, però non so che sensazione hai avuto. Sì, no, in effetti poi bisogna vedere appunto, ti dà errore, bisogna vedere poi... No, ti dà errore, c'è un'altra mossa che secondo me è un po' come anche nelle lezioni che facciamo, no? Per esempio, se ti faccio delle domande non te le posso fare in ogni momento della partita, no? Perché a volte ci sono chiaro. no, cosa ne pensi? Forse No, no, questo è è un vero, è po'. vero. Forse magari bisognerebbe trovare, dovevano mettere delle partite e fare le domande nei momenti critici, Nei cosa ne momenti pensi? critici. Nei momenti critici. Però, beh, abbiamo analizzato uno strumento interessante e quest'ultima parte, no? Questo attacco H4, H3 o cavallo H4, davvero bellissimo. Bene, bene, bene. Dai Andrea, grazie mille anche per esserti sottoposto a questo nuovo esperimento. No, ma per me è stata la sofferenza, era stato avere i pedoni, questi pedoni qui, stavo impazzendo, no? Perché non mi piace avere debolezze, però nemmeno a Carsten, ha vinto questa partita e poi mai più guardando. È vero, è vero. Però ogni tanto una sorpresa va bene, no? La sorpresa ha funzionato. È vero, è vero. Va bene, grazie mille come sempre. Spero che anche chi ci ha guardato da casa si è divertito come noi. Noi un po' meno, noi abbiamo più sofferto. E ci vediamo sicuramente nel prossimo video. Ci vediamo nel prossimo video.